È Fibrillazione all'82esima Mostra Internazionale d'Arte Cinematografica di Venezia, rido per l'assenza a sorpresa di George Clooney alla conferenza stampa di presentazione del suo film. George più tardi atteso comunque sul red carpet. Intanto ecco la gioia, interpretato da Valeria Golino che a distanza di quasi 6 anni ricorda così il dramma dell'Acqua Alta a San Marco nel novembre 2019. Chiaramente noi, siccome non siamo stati in pericolo e siccome non abbiamo avuto le nostre case invase dall'acqua, l'abbiamo vissuto un po' quasi turisticamente in qualche modo, ecco, cioè era di una tale bellezza quella terribile cosa che è successa, no? Però era talmente bello da vedere e noi c'eravamo dentro e quindi non abbiamo avuto delle vere ripercussioni, quindi per me anche quello rimane come un ricordo bellissimo. La gioia è un film che lascia il segno. Come un film che comunque è così nero e che racconta comunque qualcosa che è anche tragico, ci abbia consentito di muoverci in una maniera molto empatica all'interno di mondi che invece di empatico hanno molto poco. Un Vi saluto. aspettiamo in sala. Veniteci a vedere. Ciao, viva la gioia! C'è poi il rapimento di Arabella per la sezione Orizzonti, girato per metà in Veneto, sostenuto dalla Film Commission del Veneto, grande lavoro della regista Carolina Cavalli, che sancisce l'abbinamento artistico fortunato con l'attrice Benedetta Porcaroli. Questo Veneto che impressione ti ha fatto? Guarda, è bellissimo perché ovviamente il film è un non luogo, no? E quindi per me il Veneto era perfetto perché ci sono ovviamente dei bellissimi paesaggi che sono pittoreschi e conosciuti, però ci sono anche dei posti molto inaspettati che non capisci esattamente dove sei. E questo per creare la mappa di questo mondo è stato perfetto per me. E poi sì, e poi ci sono dei posti, per esempio abbiamo girato a Fabbrica, vicino in provincia di Treviso, sembrava di essere non capivi, anche l'architettura è molto particolare, certe volte trovi delle architetture che non ti aspetti e per noi è stato molto stimolante. È una ragazza molto sola che ha bisogno di incontrare qualcuno per sistemare dei passaggi della sua vita quando era più piccola che hanno poi segnato tutto il suo percorso e incredibilmente incontra una bambina nella quale lei si identifica al punto di pensare che questa bambina sia proprio lei, se stessa, e quindi coglie questa occasione per portare a termine questa missione ideale che aveva in testa.